via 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 Valerio Valerio passala bye bye passala passala va hey reply prendilo, prendilo, dai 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 bravo ehi là ancora, ancora ma perché ti fermi? ma va! fa niente, va! bravo dai, dai dai bravo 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 tienila, tienila bravo dai, dai così no le mani bravo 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 sotto bravo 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 va bene va bene va bene va bene va bene bravissimo dai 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 forza insistere bellissimo bravo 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 vieni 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.